Ciao amici e amiche del segno della Vergine, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 12 al 18 gennaio. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso procediamo con la lettura. Andiamo innanzitutto ad inquadrare come andrà la vostra settimana, le vostre energie principali, e i segni zodiacali, poi l'amore, il lavoro e le finanze. Partiamo con la prima indicazione, troviamo l'albero, che indica una fase di crescita e di evoluzione, soprattutto per quanto riguarda le vostre cose strettamente personali, alcune relazioni o anche sentimenti che si evolvono e ci possono dare l'opportunità di fare meglio alcune cose. Ecco perché si tratta di crescita ed evoluzione che va a riflettersi nei vari ambiti e magari darci la possibilità di recuperare cose che sono state trascurate o messe da parte, oppure analizzare meglio alcune situazioni, trovare soluzioni, informazioni che possono essere proprio utili proprio per andare a sviluppare le altre cose e io direi anche per ottenere degli ottimi risultati. Bellissimo il bouquet, forse è una delle carte più belle che mi piacciono, a chi non piace il bouquet effettivamente, ma soprattutto questo con il suo significato di riuscita, di ottenimento, di soddisfazione, di apprezzamento anche, un dono, un premio, un invito, una novità, un qualcosa di felice che insomma ci farà stare molto bene. E poi troviamo questi topolini. Può essere una settimana abbastanza impegnativa, l'abbiamo vista molto positiva soprattutto per in senso generico, per alcune questioni strettamente personali e relazionali, un po' meno per le faccende pratiche, dove c'è tanta fretta, tanta tensione, forse di stress accumulato o alcuni fastidi che magari dobbiamo cercare di risolvere, quindi senza trascurare nessun dettaglio, cogliere subito, immediatamente qualcosa, se c'è una preoccupazione, se c'è una cosa, non andiamo lì a dire vabbè questa la faccio dopo, oppure ci dedichiamo a tante troppe cose contemporaneamente e allora lì che si può bloccare, anzi andare in tilt. I segni zodiacali d'attenzione particolarmente nella vostra settimana sono i segni di terra, Toro, Vergine e Capricorno. E abbiamo anche un po' quelli di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario. E adesso procediamo con l'ambito amore. Ambito amore, coppia single, principalmente, però alcune cose ricordo che possono fare riferimento anche ai rapporti e alle relazioni più importanti per voi, di amicizia e famiglia. Quindi ascoltate magari le varie indicazioni e adattatele a quello che vivete. Se sentite a livello intuitivo qualcosina, vuol dire che lì c'è un messaggio per voi. Troviamo l'aconito. È un po' difficile come carta, soprattutto da digerire perché spesso porta un po' di tensione, un po' di litigio. A volte ci sono quelle vecchie ferite, quelle vecchie situazioni che continuiamo a portarci, che però abbiamo l'opportunità di risolvere e magari di non nasconderla. Vedendo la vostra lettura con soprattutto questi topolini vuol dire che alcune cose le trascuriamo e e possiamo capire perfettamente che magari sistematicamente, periodicamente saltano fuori, perché vuol dire che non le abbiamo risolte, oppure c'è un qualcosa dove scavare più a fondo, dove non stiamo guardando e lì effettivamente c'è quella problematica, c'è qualcosa che deve essere risolto. Altrimenti magari ci può parlare un po' di tensione per fretta, per mancanza di tempo, di attenzioni, cose del genere, che in realtà può essere subito immediatamente risolto. Infatti troviamo questa bellissima carta del Giacinto
che porta occasioni, di migliorare anche l'iris. Però che cosa ci dice in più il giacinto? Magari di utilizzare la nostra astuzia, il nostro potere di seduzione, di attrazione, cercare di coinvolgere, di fare qualcosa di diverso, quindi chiamiamolo un gioco amoroso che può essere interessante e coinvolgente. Questo magari anche per attirare attenzione o per adottare delle strategie per cercare di andare incontro per un compromesso, per migliorare alcune relazioni. Per i single questo gioco amoroso può essere a volte un po' pericoloso, a volte positivo, dipende da quello che stiamo vivendo. Abbiamo delle carte abbastanza contrastanti, quindi è pericoloso questo gioco? Assolutamente sì, se magari sapete e vedete che si ripetono le stesse dinamiche, le stesse cose, quindi se sapete già di avere a che fare con una persona, con una situazione che per voi è tossica, allora ecco che lì può arrivare il momento giusto per dare una svolta, per procedere, andare a risolvere queste dinamiche e quindi andare oltre. Altrimenti di rimanere in questo gioco che però sappiamo già può portare, qualche tensione, qualcosa sì è vero di bello, però, non di risolutivo, nel senso non che porterà soddisfazioni e stabilità in questo ambito. Quindi in effetti vedendo queste carte urge un cambiamento e prendere una decisione. Per quanto riguarda le questioni più pratiche e lavorative, adesso andiamo a vedere insieme cosa ci dice la nostra Sibilla italiana con la carta disgrazia. È vero, non deve spaventare, effettivamente chi mi conosce e sa diciamo delle mie letture, se una carta è negativa, non mi piace star lì a mentire e a indorare la pillola, però effettivamente quando salta fuori una carta del genere possiamo avere, essendo una previsione, la possibilità di gestire, di capire, di intercettare subito dove potrebbe esserci magari tensione, litigi nel proprio ambiente oppure delle fasi critiche da poter risolvere, con l'aiuto e il sostegno o se già sapete effettivamente che non ci sono delle forti, ostacoli, contraddizioni, ostinazioni e quindi non c'è sostegno, allora magari sapete che, la cosa può essere un po' difficile e stressante, ma l'abbiamo visto proprio dalla presenza dei topolini. In qualche modo già queste carte vi stanno dicendo che la cosa può essere, risolta, però se presa subito in tempo, quindi di non trascurare magari quei campanelli, di allarme o ascoltare proprio il vostro intuito. Può riguardare veramente tante, troppe cose, essendo una stesura generica vi posso dare, degli input su alcune circostanze, di sicuro di tenere alta la guardia, di discussioni e litigi che forse possono essere evitati, di vari problemi o se ci sono e avete a che fare con persone dubbie, sospette, quindi di osservarle per bene, per disinnescarle effettivamente, oppure tensione, tanta tensione dovuta a frenesia, fretta, anche magari cose che avete trascurato nel tempo che possono saltar fuori. Come abbiamo visto però c'è possibilità di miglioramento e non solo, anche di ottenere comunque degli ottimi risultati nonostante queste cose. Quindi vuol dire che le vostre capacità, e tutto quello che andrete a fare riuscirete a prendere il controllo e anche portare buone possibilità di miglioramento per il futuro. Questo parla di progetti di lunga durata, di, avere comunque delle entrate o possibilità di realizzazione. Forse alcune cose hanno bisogno di un po' più di tempo per manifestarsi, però l'importante è sapere che si è nel percorso giusto e che nonostante alcuni blocchi e difficoltà, sapete di fare la cosa giusta. Questo vale anche per chi è in cerca di lavoro. Probabilmente devono essere
superate alcune cose, si devono fare dei cambiamenti proprio per portarsi verso un nuovo percorso molto più proficuo, oppure magari ascoltare i consigli e la guida di una persona. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!